Buongiorno. È veramente sempre una sfida essere qua condividere con tutti voi la parola di Dio. Stavo pensando quanto era emozionante giocare calcio. Prima del gioco ero molto emozionato, a volte voleva vomitare del nervio, ma questo è più emozionante di tutto. Non voglio vomitare, ma sempre una sfida essere qua per condividere la parola di Dio. Questa mattina voi avete un foglio, se volete potete compilare questo foglio con le risposte sono qua. C'è il telecomando o a qualcuno mi può aiutare? Ok, grazie mille. Ok, benissimo. Ok, questa mattina studieremo insieme Atti capitolo 22. Si possono aprire la parola in Atti capitolo 22. Ma voglio pregare per chiedere al Signore la sua benedizione, la sua guida. Signore, ti ringraziamo per questo giorno, grazie per l'insegnamento che questa mattina abbiamo ricevuto già con il Kids Talk, con le preghiere, con i canti. Grazie con l'input, grazie per ciò che tu ci insegni ogni giorno. Ti ringraziamo e vogliamo chiederti la tua guida, la tua saggezza per comprendere la tua parola e che possiamo metterla in pratica. Nel nome di Gesù io prego. Amen. Ok, questa mattina studieremo insieme il capitolo 22, ma c'è un contesto sempre. È sempre buono sapere cosa sta succedendo. Nel capitolo 21 noi possiamo vedere che Paolo viene arrestato. Prima di che lui possa condividere la sua storia o la storia di Dio agli altri, Paolo viene arrestato. Perché lui viene arrestato? Perché lui è arrivato a Gerusalemme e lui fa un resoconto dell'opera missionaria alla Chiesa in Gerusalemme. Racconta loro l'opera di salvezza di Dio tra i gentili. Quando gli anziani lo ascoltano, loro glorificano a Dio per questa testimonianza. Tu puoi vedere questo in Atti 21:20. Ma mentre il Signore è glorificato per la sua opera tra i gentili, Paolo è disapprovato e vituperato dai giudei perché loro li accusano di insegnare agli ebrei a non obbedire la legge di Mosè. Pertanto gli anziani della Chiesa in Gerusalemme gli chiedono di entrare nel Tempio con altri 4 uomini per pagare un voto e mostrare così che Paolo segue la legge di Mosè. È molto probabile che questo voto si riferisce al voto del Nazireo. Voi potete studiare poi questo voto del Nazireo. La parola non lo dice, ma possiamo comprendere che è questo voto che lui sta pagando. Paolo entra nel Tempio con 4 giudei. Però alcuni giudei dell'Asia che sono venuti le videro e alzarono tutta la folla, dicendo falsamente che Paolo aveva fatto entrare nel Tempio alcuni greci. Questo non si permetteva. Nel Tempio c'era un posto che era permesso, era una zona riservata per quelli che non erano ebrei. Ma in questo posto che Paolo stava con altri 4 uomini, non si permetteva che non ebrei potevano entrare là. Ora la vita di Saulo era in pericolo. La folla lo prese, lo picchiò e cercò di ucciderlo. Ma Dio intervenne attraverso l'autorità della città per preservare la vita di Paolo. A questo punto sicuramente lui era debole.
a causa dei colpi che lui aveva ricevuto, ma Dio interviene e le dà la forza per continuare, le dà la forza per fare la sua difesa davanti al popolo. Questo mi fa pensare una cosa, che Dio ha permesso questa situazione nella vita di Paolo per insegnarle che lui può usare una vita debole, ferita e senza forza per farsi conoscere. Immagina un incontro di boxe. Come finisce uno che è stato colpito più e più volte, debole, ferito, senza forza? Paolo fu colpito, ferito e lui stava debole, lui era debole. Ma il Signore si può servire di una vita debole, senza forza, per realizzare i suoi propositi, per darsi a conoscere in questo mondo. Non so se tu ti trovi oggi in un problema, se ti trovi in debolezza, se stai affrontando una malattia, qualcuna sfida nella tua vita. Il Signore non solo può aiutarti, anche Lui può usare la tua vita in mezzo a questa situazione. E vediamo insieme come è successo questo. Se leggiamo Atti, capitolo 22, capitolo 21, 40 fino al 22:2. Dice così la parola di Dio. Dice, il tribuno glielo permise, dal 37, quando Paolo stava per essere introdotto nella fortezza, capitolo 21, 37, disse al tribuno, mi è permesso dirti qualcosa? Quegli rispose, sai il greco? Non sei dunque quell'egiziano che tempo fa sovilò e condusse nel deserto quei 4.000 briganti? Ma Paolo disse, io sono un giudeo di Tarso, cittadino di quella non oscura città di Cilicia, e ti prego che tu mi permetta di parlare al popolo. Il tribuno glielo permise e Paolo, stando in piedi sulla gradinata, fece cenò con la mano al popolo e fattosi un gran silenzio. Parlò loro in ebraico dicendo, fratelli e padri, ascoltate ciò che ora vi dico a mia difesa. Quando ebbero udito che lui parlava loro in lingua ebraica, fecero ancora più silenzio. Questo è il primo punto che noi possiamo riflettere questa mattina. Paolo si presenta agli altri. Paolo chiede l'opportunità di parlare al popolo e fare la sua difesa contro l'arresto. E lui inizia a raccontare la sua storia. Una cosa interessante quando Paolo si presenta agli altri è la prima cosa che lui si presenta rispettosamente. Voi potete vedere questo nel versetto 37. Lui dice, mi è permesso dirti qualcosa? Lui fa una domanda. Nel versetto 39 alla fine anche lui dice, ti prego che tu mi permetta di parlare al popolo. Quando lui sta introducendo la sua storia, lui si presenta rispettosamente. Lui cerca il modo saggio di parlare con i non credenti. Paolo sapeva che anche lui era un apostolo, lui era un commissario di Dio, lui doveva trovare il modo di parlare con i non credenti. Lui non parla con forza, lui riconosce l'autorità ed educatamente chiede l'opportunità di parlare. Quindi una barriera si abbassa perché lui riceve il permesso di parlare. Io voglio dire questo. A causa del sacrificio di Cristo sulla croce, siamo d'accordo che noi abbiamo il diritto e la responsabilità di parlare di Lui agli altri. Ma questo non significa necessariamente che le persone ci presteranno orecchio per ascoltarci. Questa è una verità. Quindi agire saggiamente ci darà altra possibilità di essere ascoltati. A volte ci sono alcuni contesti
che ci vuole tempo per presentarti alle persone che sono intorno a te, per farti conoscere e continuare al prossimo passo. Paolo ha preso questo passo. Lui si è presentato agli altri. Sicuramente loro avevano ascoltato da lui, ma lui rispettosamente ha detto: mi permette fare una domanda? E quando lui ha chiesto questo, la barriera si è abbassata. Noi diciamo, per noi come famiglia, noi stiamo in una etapa, in un tempo nuovo della nostra vita e ministero. In Messico il ritmo del ministero è diverso, ma qua, quando noi siamo arrivati qua, noi abbiamo bisogno di tempo per presentarci alle persone che sono intorno a noi, perché loro si chiedono: chi sono loro? Che fanno qua? Chi sono questi stranieri? Loro vengono a chiedere a questo posto. E noi bisogniamo tempo di presentarci. A volte ci sono alcuni contesti dove noi come cristiani bisogniamo il tempo per presentarci rispettosamente alla gente. Cosa anche possiamo riflettere in questo? Quando noi ci presentiamo come Paolo ha fatto, lui poteva farlo in un modo arrabbiato, perché lui era colpito, lui era stato accusato di maniera falsa, ma lui lo ha fatto sempre rispettosamente. Qua c'è un insegnamento: sii saldo quando ti presenti o quando inizi a parlare con gli altri di Cristo, ma non aggressivo. Fare una domanda come: ti posso parlare di una cosa? Mostra rispetto per gli altri e allo stesso tempo ci apre porta, perché quando noi mostriamo rispetto agli altri, il Signore ci può aprire una porta per continuare la conversazione. Altra cosa interessante in questo versetto è che lui usa un linguaggio comprensibile. Un linguaggio comprensibile. Paolo parlava il linguaggio che il popolo capiva. In questo senso stiamo parlando la lingua ebraica. Parlare la lingua ebraica gli ha permesso a lui di essere ascoltato. Ma qua è il principio per noi. Almeno io devo essere qua, io devo imparare l'italiano per parlare la lingua del cuore. Ma come è per voi come italiani parlare nello stesso linguaggio dei non credenti? Come possiamo mettere in pratica questo principio di usare un linguaggio comprensibile? Quando parliamo con non credenti, facciamo attenzione a non usare il nostro linguaggio troppo teologico e troppo evangelico, che possa alzare una barriera tra loro e noi. Se guardiamo questi versetti, quando il popolo stava ascoltando la lingua ebraica, loro hanno messo la sua attenzione al messaggio di Paolo. Ma il nostro linguaggio evangelico è sbagliato? No. Ma i non credenti non lo comprendono. Non lo comprendono. Ad esempio, quando io dico Cristo fu l'espiazione dei miei peccati, loro si chiedono cosa è l'espiazione. E penso che una cosa importante è spiegare l'espiazione, ma forse quello non è il tempo per spiegare troppo questa parola. Ad esempio, quando noi diciamo noi pecchiamo per la nostra concupiscenza, loro dicono concupiscenza? Cosa sta dicendo con la concupiscenza? E forse sto dicendo alcuni esempi più esagerati, ma l'idea è questa: essere attenti, di usare un linguaggio comprensibile ai non credenti quando noi stiamo parlando da Lui. Quando io dico no, c'è la Chiesa, ci sono i miei fratelli, le mie sorelle, e forse loro capiscono cosa significa questo,
Ma se io dico, io ho 35 fratelli e sorelle, loro stavano pensando cosa, i messicani hanno molti figli, no? Mi sto riferendo alla Chiesa, ma loro forse non lo capiscono. Voi sapete meglio da me qual è il contesto qua? È che a volte il nostro linguaggio non è comprensibile ai non credenti, e Paolo sapeva questo. Lui sta parlando di una lingua come l'italiano, come l'espagnolo, una lingua ebraica, ma il principio è questo: quando loro ascoltano un linguaggio comprensibile, loro mettono l'attenzione a quel messaggio che tu vuoi condividere con loro. Ok, seguente, ok. Poi nel capitolo 22 del versetto 3 al 5 dice così: io sono un giudeo nato a Tarso di Cilicia, mi ha allevato in questa città, educato ai piedi di Gamaliele nella rigida osservanza della legge dei padri, sono stato zelante per la causa di Dio come voi tutti siete oggi. Perseguitai a morte questa via, legando e mettendo in prigione uomini e donne. Versetto 5: come me ne sono testimoni il sommo sacerdote e tutto il collegio degli anziani, avute da loro delle lettere per i fratelli, mi recavo a Damasco per condurre legati a Gerusalemme anche quelli che erano là, perché fossero puniti. Cosa vediamo in questi versetti? La storia di Paolo prima di Cristo. Paolo racconta la sua vita prima di conoscere a Cristo e la racconta in poche parole, dal versetto 3 al 5. Poche parole, lui sta descrivendo come era la sua vita prima di Cristo. Lui si concentra sui punti chiave. Paolo non racconta tutti i dettagli della sua vita, non racconta quanti fratelli ha, quante sorelle, qual è il cibo preferito, no. Guarda come lui racconta i punti chiave della sua vita che si collegano con l'incontro che avrebbe avuto con Cristo. Se non ci concentriamo sui punti chiave, perderemo l'attenzione della persona sulla nostra storia. Quindi possiamo chiederci alcune domande. Quando noi vogliamo condividere la nostra storia prima di Cristo, chi sono? Da dove vengo? Lui ha fatto questo, Paolo ha fatto questo. Qual era il mio contesto prima di conoscere a Cristo? La mia storia era collegata a un contesto familiare, c'erano problemi familiari, c'erano una separazione, c'era una situazione difficile nella famiglia. Il mio contesto era collegato al mio matrimonio, era collegata più a un contesto religioso, a un contesto di salute, a una mancanza di lavoro, a vizi distruttivi, all'economia, all'identità, allo scopo di vita. Noi possiamo vedere che Paolo era concentrato sulla vita religiosa. In questi 3 versetti tu puoi vedere che il suo contesto prima di conoscere a Cristo, il contesto è focalizzato sulla vita religiosa. Questo lo puoi vedere nel versetto 3. Lui spiega là: io sono un giudeo, nato a Tarso di Cilicia, mi ha allevato in questa città, educato ai piedi di Gamaliele, nella rigida osservanza della legge dei padri. Lui sta parlando del suo contesto, prima di Cristo. Ad esempio il mio contesto era collegato a un scopo di vita. Per me, da quando io ero piccolo, un bambino, io sempre sapevo che cosa voleva diventare come adulto. Io volevo essere un calciatore professionista. Non c'era un dubbio, ma per me giocare calcio non era un gioco, era un scopo di vita. Questo è il mio contesto. Un scopo di vita. E quando quando il calcio è finito, io ho perso il mio scopo di vita. E veramente era tristissimo. Veramente stavo affrontando una depressione nella mia vita.
Ma Dio ha usato questo contesto. Questo era il mio contesto. Qual è il tuo contesto prima di conoscere a Cristo? È una cosa importante. Cosa stava succedendo? Paolo spiega cosa è successo nel suo contesto religioso. Lui spiega che perseguitava a Cristo e i suoi seguaci fino alla morte. E vedi come lui racconta la verità della sua vita, delle cose cattive che lui aveva fatto, però non descrive troppo dettagli. Nota importante: possiamo raccontare la nostra vita prima di Cristo, possiamo condividere la verità, ma un consiglio: è importante che lo facciamo senza tanti dettagli dei miei peccati. Sii vulnerabile quando racconti la tua vita prima di Cristo, ma assicurati che la tua vulnerabilità non metta a disagio agli ascoltatori con più dettagli del necessario. Ad esempio, non essere troppo esplicito, non essere troppo esplicito con dettagli del tuo peccato prima di Cristo. L'Apostolo Paolo dice che approvava la morte di Stefano, ma non parlò di quanto Stefano sanguinasse mentre veniva lapidato. Questo è una cosa importante, perché tutti noi senza Cristo abbiamo una pratica del peccato. Ma quando noi raccontiamo la storia è buono dire la verità. Ad esempio, io usavo droghe e questa droga stava producendo un problema nella mia salute, ma a volte penso che parlare di troppi dettagli delle droghe forse non è lo migliore quando noi condividiamo la nostra testimonianza. Questo non è sempre una regola. Tu devi parlare lo che lo Spirito Santo ti sta chiedendo a parlare, ma è un buon principio. Anche c'è altro consiglio che noi possiamo vedere. Paolo non sta parlando male degli giudei. A volte noi parliamo male di altre persone o di altre religioni quando noi condividiamo la nostra testimonianza. Ma immagina il contesto. Noi come messicani anche abbiamo questo contesto cattolico. Le persone che ti ascoltano, la maggioranza, vengono di questo contesto. E se io all'inizio comincio a parlare male di questo contesto, no, io ero così perché non mi insegnavano niente, bla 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 bla, subito loro metteranno una barriera e hai perso l'opportunità di andare allo più importante. Lo più importante è l'opportunità di condividere la morte e la risurrezione di Cristo per salvezza. E questa è una cosa interessante quando lui stava condividendo la sua testimonianza. Terzo, l'incontro con Cristo. Lui è stato breve nel raccontando sua vita prima di Cristo. E poi vediamo nel versetto 6, del 6 all'11, vediamo che lui spiega come è stato il suo incontro con Cristo. Versetto 6, lui inizia a parlare dei dettagli importanti. Vedi lo che dice il versetto 6: mentre ero per strada e mi avvicinavo a Damasco, lui sta dicendo un posto, verso mezzogiorno, improvvisamente del cielo mi sfolgorò intorno una gran luce. Lui qua sta parlando dei dettagli importanti. E poi nel versetto 7 all'8, cosa lui parla? Lui parla della rivelazione di Dio nella persona di Gesù. Del versetto 7 all'8
lui sta parlando direttamente della rivelazione di Dio nella persona di Gesù. Ma per noi, come tu hai sentito e creduto la notizia di Gesù? Chi ti ha parlato di Gesù? Come sei arrivato alla conclusione che Gesù è il tuo Salvatore e il tuo Signore? Noi possiamo ricordare questi dettagli e averlo nel nostro cuore per essere pronti e condividerlo con gli altri. Del versetto 9 all'11 noi vediamo la rivelazione della volontà di Gesù a Paolo. La rivelazione della volontà di Gesù a Paolo. Paolo chiede: cosa farò, Signore? La prima domanda: chi sei, Signore? Chi sei? E lui era conosciuto: tu sei il Signore, tu sei il Figlio di Dio, tu sei il mio Salvatore. E la seconda domanda è: cosa farò, Signore? E la risposta a questa domanda definisce il fuoco e lo scopo della vita. Io voglio condividere questo. Raccontare la tua storia o la nostra storia con Gesù ci permetterà non solo di condividere che abbiamo creduto in Gesù come Salvatore, ma anche il motivo per cui abbiamo creduto. Perché Lui è morto e risorto per pagare la colpa dei nostri peccati e darci la vita eterna, come un regalo immeritato per la fede in Lui. È più importante che quando noi siamo in grado di condividere la nostra testimonianza, la storia di Gesù in noi, che noi anche possiamo parlare della morte e resurrezione di Cristo. Non dimenticare che il punto principale del tuo incontro con Cristo non sei tu, neanche il problema o i problemi che io avevo prima di conoscerlo. Ricordi che tutti noi abbiamo un contesto, un contesto familiare, un contesto economico, un contesto esistenziale, un contesto di salute prima di conoscere a Cristo. Quello è importante, ma non è lo più importante. Lo più importante è che noi possiamo indirizzarli alle persone a Cristo, al suo sacrificio di amore per perdonare i nostri peccati e darci la vita eterna. Condivide nella tua testimonianza non solo come Dio ti ha aiutato in quello contesto che tu avevi prima di conoscere a Cristo, ma condivide cosa hai creduto di Lui. Perché hai creduto? Perché Lui è morto e risorto per pagare la colpa dei nostri peccati. Nel momento in cui parla della tua storia, stai condividendo il Vangelo con chi ti ascolta. A volte io non so se hai ascoltato alcuna testimonianza, ad esempio, non avevo lavoro per molti anni, ma un zio mi ha invitato alla chiesa e lì ho ascoltato che Gesù era con me. E dopo questo io l'ho chiesto al Signore: io credo che tu sei con me. Dopo questo il Signore mi ha dato un lavoro. È buono dire quello, ma in questa testimonianza lui non ha spiegato cosa ha creduto di Gesù. Lo più importante non è mostrare che Gesù ci ha aiutato in quella situazione, ma è importante. Ma lo più importante è che Dio ha usato quella situazione, quel contesto che io stavo vivendo, per condividere che ho creduto in un Salvatore che è morto e risorto per me e che mi ha dato riconciliazione con Dio, ha perdonato i miei peccati e mi ha dato vita eterna attraverso la fede in Lui. Questo è lo più importante. Anche posso condividere anche che Lui mi ha aiutato nel mio contesto che io avevo prima. Nel mio contesto che io vi ho condiviso, dopo il Signore mi ha insegnato che il mio scopo di vita non era il calcio. Il fuoco della vita o il scopo della mia vita era conoscerlo a Lui.
Lui mi ha aiutato, sì, a scoprire un scopo più alto, davvero che mi ha aiutato, ma la cosa principale è che io ero separato di Dio. I miei peccati stavano facendo una separazione tra Dio e io, ma Gesù è morto e risorto per me e per darmi riconciliazione. Questa è la cosa importante. E finalmente, ma non finalmente, punto numero 4. La storia dopo Cristo. Atti 22 del 12 al 17, Paolo condivide cosa è successo dopo conoscere a Gesù Cristo, il suo Salvatore e Signore. Qui noi possiamo raccontare cambiamenti significativi. Come ha operato il Signore nella tua vita dopo che lo hai conosciuto? Qual è la differenza tra prima di conoscerlo e dopo di conoscerlo? Ora ad esempio, ora sono sicuro che io sono un figlio di Dio. Guardi i cambiamenti di Paolo. Nel versetto 14 lui descrive che Dio lo ha chiamato a conoscere, nel versetto 14 lui è chiamato a conoscere a Dio mediante Gesù. Nel versetto 15 lui descrive il chiamato al ministero. Prima perseguitava a Cristo e i suoi seguaci, ora rende testimonianza a Cristo ed è diventato un seguace di Cristo. Qua lui sta parlando dei cambiamenti. E quando noi condividiamo la nostra storia, possiamo condividere cosa il Signore ha fatto nella nostra vita. Cambiamenti significativi. Versetto 17 è una cosa importante. Versetto 17, dopo il mio ritorno a Gerusalemme, mentre pregavo nel Tempio, fui rapito in estasi e vidi Gesù che mi diceva: affrettati, esci presto da Gerusalemme, perché essi non riceveranno la tua testimonianza su di me. Questo versetto è più importante, perché quando noi condividiamo la nostra storia dopo di Cristo, guardiamo qua che Paolo non mostra una prosperità falsa, non mostra una vita perfetta solo perché lui ha creduto in Gesù. Paolo sta dicendo, sta descrivendo che ora lui era perseguitato. Noi a volte c'è una tendenza di noi come cristiani che dice, grazie a Dio penso che c'è una tendenza di dire, ora tutto a posto. No, lui sta dicendo, lui non mostra questa prosperità falsa o una vita perfetta. Paolo in Cristo soffriva la persecuzione, ma tuttavia condivide con fiducia che in mezzo alla difficoltà Gesù cammina al suo fianco e gli dà la forza. Questo è il più importante. Quando noi condividiamo con gli altri la nostra vita dopo Cristo, noi non è buono che diciamo che vogliamo riflettere questa prosperità falsa o una vita perfetta, ma sì che possiamo essere saldi in condividere che Dio sta con noi, ci sei con noi, in mezzo della difficoltà. Dopo che Paolo ha condiviso la storia di Dio in lui, possiamo pensare sicuramente tutti che lo ascoltavano sono convertiti al Signore. Sicuramente tutti si hanno pento e creduto in Gesù. Ma cosa è successo? Nel versetto 22 e 22, capitolo 22 e 22, noi possiamo vedere la risposta delle persone. Lo ascolteranno fino a questa parola, poi alzarono la voce dicendo: togli via dal mondo un uomo simile, perché non è degno di vivere. Cosa possiamo imparare quando noi condividiamo la nostra storia? Ha mancato uno qua, scusi. Ok, la quinta ha mancato una. I risultati appartengono a Dio. Continua a predicare. I risultati appartengono a Dio. Paolo ha condiviso la sua storia e loro non lo hanno ascoltato.
i risultati appartengono a Dio. La risposta delle persone nell'ascoltare le storie di Dio non dipende da te. Continua a condividere le storie di Dio in te e il Vangelo. Se continuate a leggere nel capitolo 26, Paolo fa lo stesso. Nel capitolo 22 lui condivide la sua storia al popolo. Nel capitolo 26 lui condivide la sua storia al re Agrippa. E con questo Dio stava adempiendo ciò che aveva detto ad Anania riguardo a Paolo in Atti 9 del versetto 15 al 16. Ma il Signore gli disse: Anania, va con Paolo, perché egli è un strumento che io ho scelto per portare il mio nome davanti ai popoli. Atti 22. E ai re e figli di Israele. Atti 26. Perché io gli mostrerò quanto debba soffrire per il mio nome. Questo ci insegna che dobbiamo essere perseveranti quando condividiamo la storia di Gesù in noi. Chiediamo al Signore questa opportunità di farlo. Qua c'è la conclusione e applicazione. Hai un'istoria, la prima, hai un'istoria per raccontare agli altri. La più grande e importante di tutti. Sei debole, sei ferito, sei senza forza, senza voglia, ti senti senza la capacità per condividere agli altri il Vangelo, la storia di Gesù in te. Dio ti può usare come ha usato a Paolo. Non in lo stesso senso, non voglio dirti che tu sarai o io sarò il prossimo Paolo, ma io voglio dirti che Dio usa persone deboli, ferite, senza forza, per farsi conoscere agli altri. Dio usa il suo popolo per fare questo. Non usa grandissimi uomini, non usa grandissime donne. Lui era colpito, Paolo era colpito, ferito, senza forza, ma tu puoi chiedere: ma come ha fatto dopo questo per raccontare la sua storia a tutto il popolo? Perché Dio gli ha dato la forza, e Dio anche ci può dare a noi la forza per condividere la storia di Gesù in noi. E anche abbiamo una seconda conclusione: preparati per raccontarla. Preparati per raccontare la tua storia agli altri. Preparati per raccontare il Vangelo attraverso la tua storia in modo naturale agli altri. Come lo possiamo fare? Dietro il tuo foglio, il foglio è diviso in 3. Prima di Cristo, mi incontro con Cristo e dopo Cristo. Forse tu puoi usare questo foglio per fare un compito oggi nella tua casa e dire: ok, di ciò che ho ascoltato questa mattina, di ciò che la parola ci insegna, come era la mia vita prima di Cristo, secondo lo che ho imparato oggi. Come è stato il mio incontro con Cristo e come io posso descrivere come la mia vita dopo Cristo. E fai questo esercizio. Una testimonianza personale, un buon tempo, si dice che devi durare tra 3 e 5 minuti. Tra 3 e 5 minuti tu e io dobbiamo essere in grado di condividere agli altri la storia di Gesù in noi, senza diventarla troppo noiosa quando si inizia io sono nato nell'ospedale, no, come era la tua vita prima? Com'è l'incontro? E com'è dopo? E tu stai, noi possiamo dare un piccolo cibo celestiale alle persone. Con questo non voglio dire che solo per raccontare la testimonianza, loro sicuramente verranno alla fede in Gesù. Abbiamo visto che quando loro stavano ascoltando a Paolo, loro dicevano: non vogliamo ascoltarle mai. Perché? Perché i risultati non appartengono a noi, ma sì la responsabilità di condividere la storia e il Vangelo agli altri.